Fiocco azzurro in casa Messi, è nato Ciro, il terzo figlio del campione del Barcellona e Antonella Roccuzzo, sposata il 1 luglio 2017 dopo 10 anni di fidanzamento. Il nome è un omaggio al cantante preferito della coppia, l'argentino Horacio Demian Pertusi, conosciuto come Ciro, su Facebook l'annuncio del neo papà, benvenuto Ciro, grazie a Dio è andato tutto alla perfezione. La mamma e il piccolo stanno molto bene. Siamo super felici. Il parto è avvenuto con qualche giorno di anticipo risal previsto, ma non ci sono state complicazioni. La prima foto di Ciro pubblicata da Messi, il calciatore e sua moglie sono già genitori di Tiago, 5 anni, e Matteo, 2.